bosco di capodimonte primo maggio 2009 festa dei lavoratori festa di noi lavoratori ecco qua la più grande delle lavoratrice la tua festa l'hai detto bene oggi non spacchi le vietre ecco qua bellissimo quello è il museo la mia creatura avremo museo è per gli amici di youtube quello è un altro ingresso vedi bello è questo giardino bello grande questa è una napoli bella che ci piace e che vede tutto il mondo e che visita tutto il mondo bravo eccoli qua tutti i figli di Maradona è la linea è il raggio di capo di filo altro capo